Ciao, siamo partiti, stiamo andando a Perrero, tre giorni di intenso lavoro Lei è già partita, sta anche guidando E niente, dovremo scaricare il camion, poi finire il palchetto, poi segnare l'impianto elettrico nuovo Poi mettere a posto i rubinetti, di lavoro ce n'è, non vediamo l'ora di iniziare Eccoci qua, stiamo aspettando il furgone e provando a scaldarci Vediamo quale delle due riusciamo a fare prima Cartongiassi, telaio, mano di roccia, pelo traspirante, stucchi, viti, vitazzi, vitazzi Ci siamo, ci siamo, pronti al lavoro, pronti all'opera Grazie a tutti Male che ci hai dato una mano, Thelma, solo con te potevamo fare in fretta Ecco qua Pronti, via Ciao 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 Come procede il tuo lavoro di riempimento? Sì, bene, se posso mi fare un video attimo Anche a me, appunto mi mi sto a spaccare le cordine a possumento Marce, maledette E la retta ha riempito Di un gatto in un basso Tutto questo voglio dire E la retta ha riempito Salata Allora facciamo festa anche noi E la retta ha riempito E la retta ha riempito E la retta ha riempito E eccoci qua alla fine del video Come al solito Volevamo ricordarvi di iscrivervi ai nostri canali YouTube, Instagram, Facebook Patreon Soprattutto Patreon E niente A settimana prossima Per un nuovo episodio del Vino DP A presto Ciao